Ciao a tutti amici di mattoscacco.com e ben ritrovati in questo nuovo video. Oggi andremo a vedere un trucchettino nella scozzese che potrà farvi vincere diverse partite. Come tutti i trucchi c'è bisogno di questa precisa successione di mosse. Se si verifica lo potete fare, se non si verifica fatevi il segno della croce. Allora, E4, voi siete col bianco, E4, E5, cavallo F3, cavallo C6. Fin quando ora il bianco non prende una decisione se alfiere C4, alfiere B5, cavallo C3, D4, diciamo che l'apertura non è ancora definita. Quella che a noi ci interessa è la spinta D4, mitico Kasparov, e qui sulla presa si cattura e la risposta più forte per il nero è alfiere C5, con l'idea di andare a sviluppare un pezzo e di andare a mettere un altro attaccante su questo cavallo che è adesso in pericolo. Quali sono le continuazioni? Si può sicuramente catturare, però un'altra continuazione, anzi la principale in realtà, è quella di difendersi con alfiere 3. Quindi fin qui entrambi i giocatori hanno fatto la sequenza di mosse migliori possibili. Adesso la successione prevede un Don F6. Don F6 poiché in caso di per esempio un eventuale cavallo per C6 qui catturiamo e stiamo assolutamente meglio con i neri, si parla. Perciò qui il bianco deve essere molto preciso, deve giocare C3 per sostenere appunto questo triplo attacco che c'è 1, 2 e 3, quindi assolutamente il bianco deve sostenere. Se però il nero sbaglia a giocare, non gioca donna F6 ma gioca una mossa che potrebbe assolutamente essere spontanea come cavallo F6 con l'idea di andare a attaccare questo cavallo, questo pedone che è indifeso, adesso noi guadagniamo un pezzo. Riesci a vedere qual è la mossa che fa guadagnare un pezzo al bianco? Ti do 15 secondi per pensarci. Ok, non so se siamo passati realmente 15 secondi, ma ti do comunque la soluzione, che è cavallo per C6. In questo caso siamo andati in vantaggio di un cavallo e stiamo minacciando la donna, perciò il nero è obbligato a cambiare, può prendere col pedone B o col pedone D. Supponiamo per esempio col pedone B, ora ci andiamo a pappare l'alfiere e se facciamo la conta abbiamo assolutamente un vantaggio di materiale. In caso comunque della cattura in D nessun problema, possiamo prima cambiare le donne, dato che comunque andremo in vantaggio di materiale, e poi catturare l'alfiere. Ancora una volta 1, 2 e 3 contro 1 e 2. Quindi solitamente quando si va in vantaggio di un pezzo leggero la partita può anche concludersi qui. Ecco il motivo per cui qualcuno mi dice: ma non capisco perché in tutte le partite che ci fai vedere a un certo punto l'avversario abbandona. Perché in un livello di gioco medio-alto, essendo che entrambi i giocatori sono abbastanza precisi, è difficile riuscire a vincere la partita con un pezzo in meno e ad altissimi livelli con un pedone in meno, maggior ragione con due pedoni in meno, la partita è matematicamente persa, non ce n'è per nessuno. E qui con un pezzo in più assolutamente è molto probabile che vincerai. Non so se già la conoscevi, se non la conoscevi spero che hai imparato qualcosa di nuovo. Allora noi ci vediamo domani con un altro video, con una nuova chicca. Iscriviti al canale se ancora non l'hai fatto, lascia un like e un commento che lo leggerò molto volentieri. A presto! E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!